Giungeva la sera e sentivo sussurrare agli anziani tremanti che il sole calava per favorire coloro che preferivano il velo, la penombra notturna agli azzurri cieli, e sul basolato delle strade del centro Cristiana veleggiava trasportata dai venti, i ricordi di amanti e parole rancanti mischiati sulla pelle un dolce amaro lamento. La vedevo passare alle sette di sera vicino alla chiesa a prendere del vino, avvolto nei polsi un bracciale diverso, viveva il nuovo usurata dal vecchio. Le robe speciali t'abbagliano subito, hanno una luce che silenzia l'inutile. Stanco di vederla svanire alla tule, mi arresi ed andai ad esplorare la sua tana. Entrai nel portone cercando i suoi odori, come cane affamato, animale in calore. Ma non era la carne che mi faceva cercare un mondo diverso dove vivere e morire. Estroverso come mai le rivolsi parola, meravigliato nel catturare un po' d'attenzione, l'interesse giunge a spingere anche il vento, a far varcare gli oceani, a creare le menti. La sua voce era bassa, occhi neri e profondi, una malinconia potente da singole in hotel. Tante domande ma con pochi accordi, qualcosa di intimo, un rimando a Cazzelli. Eravamo animali in un contesto sbagliato, eterni fuori posto, relegati un po' elati, bestie senza cibo, pronte a lesinare l'attenzione di chi non voleva lasciarci andare. Era strano per entrambi vivere un incontro senza fili che si spezzano o simili a scontri, donarci i nostri intimi emettendo emoji segni, vivere gli attimi come dentro un sogno. E parlando scoprimmo di avere vissuto senza mai sussulto del tocco della seta, gettandoci nell'alcol o dentro le caverne, conoscendo solamente una stagione, l'inverno. E parlammo di Venezia, Vancouver, Asmara, i posti lontani del dolore di Asvero, e capimmo che viaggi non erano essenziali, bastava guardarci per viaggiare bene assieme. Senza più svendersi ad un pubblico, senza maschere d'argento in bilico, senza più dover tradurre geroglifici, finalmente spogli anestetici, basta. E mentre mi strappava dall'ultimo demone, uno dei tanti dalla vita donato, io la portai via dai rimpianti del passato. Ci lavammo le mani e toccammo la seta. Mi allungò il braccio vicino ad un gesso, le torsi un dopo l'altro dai suoi esili polsi, tutti i bracciali senza più esitare, sorrise come coloro che iniziano a volare. Vivemmo il nuovo lasciando scorrere il vecchio.